La paura è uno strumento, quella luce nel cielo non è solo un richiamo, è un avvertimento. Ho cercato di raggiungerci, non l'hai fatto, è una polverina, è l'enicrista e la miccia, se continuo così presto, senza niente, non importa. Ehi, vacci piano tesoruccio, sei come ti dipingono, non è vero? Solo vendetta non è mio, così il tuo blu, sei già morto, lo sai. Ehi, mi hai beccato!